Ebbene, Paolino. Che c'è? Che vuoi? Sono io, Paolino, la tua giusta causa. Ah, sempre tu. Io non so più cosa dirti ormai. Non ho più bisogno di cause giuste o ingiuste per parlare. Ma sì, Paolino. Ti sembra che io non ti sia mai stata necessaria. Ma in certe sere, quando un fiore non cresceva come volevi o non nasceva del tutto ed il vino ti andava di traverso, come avresti fatto? Ho sempre vissuto da me senza parlare con nessuno e nulla voler intendere. Ed è stata una ben lunga vita. Solo ombre conosco, sai? Come fotografie sfocate. Passo per strada in mezzo alla gente che mi circonda, mi spinge, mi trascina, mi urta. E solo ombre io mi vedo intorno. E se un essere passandoti accanto ti investe con la sua ombra, tu te ne accorgi forse? Gli altri sono per me come una grande oscurità popolata di ombre. Ed io sono come una pietra posata per terra, dove la gente, se vuole, si può sedere, riposare e poi se ne va. E mica guarda indietro la gente quando si è servita di qualcosa. Ma la tua vecchia la vedi pure quando torni a casa la sera. E lei non è un'ombra, mi pare. Sì, la vedo. Grida, si dimena, si arrabbia con tutto e con tutti. Anche con me che non rispondo. Ma subito dopo beviamo insieme. Lei, furiosa contro il mondo che dice e pensa ingiusto. Io, rassegnato e silenzioso. E dopo ci addormentiamo beati. Teste appoggiate al tavolo, l'una accanto all'altro. Qualche volta lei persino mi prende la mano, ma è in quel preciso istante che io sento che si trasforma in ombra ed io ridivento pietra. Un giorno lei ti ha pur fatto nascere. Ah, perché parlarne? Mi ha detto di avermi avuto da qualcuno contro cui ha sempre imprecato e che manco ha conosciuto. Io credo veramente d'esser nato senza concepimento. Quante cose ci siamo dette, Paolino, in tutte queste tue lunghe sere. Dopo il tramonto, quando la luce diminuiva nella serra e tu bevevi tranquillo, io mi sono avvicinata a te per accompagnarti nella notte che finalmente incombeva. I fiori erano ormai diventati scuri e tu parlavi come fai ora. Poiché nel profondo di tutti noi esiste sempre una giusta causa per confidarsi di quello che uno ha dentro, per parlare con se stesso, intendo. In fondo io ho sostituito ai tuoi occhi, alla tua mente, quel mondo che hai sempre rifiutato.
Oh, l'ho rifiutato perché l'ho ben conosciuto. Ora non mi interessa più. Ecco tutto. Ascolta, un giorno incontrai una donna, l'unica, credimi, quando ero soldato. Poi mi riformarono per etilismo ed io, prima di tornarmene a casa, andai da lei per salutarla. Guarda che io non sapevo neanche cosa fosse una donna allora. E l'ho poi saputo forse. E non era una di quelle, te l'assicuro, una donnaccia da pagarsi. Era una qualsiasi che lavorava da qualche parte. Operaia forse, o cos'altro. Bene, sai che successe? Quasi manco mi riconobbe, o feci finta. Mi apostrofò duramente. Ah, sei tu? Come si rivolgesse a uno qualsiasi, o a un suo gatto, a una bestia, insomma. Ed io m'accorsi in quel preciso momento, e per la prima volta, bada, che quelle parole mi venivano da lontano.
da una lontananza infinita, da un altro mondo, insomma, e da un essere che a quest'altro mondo apparteneva. Ed invece io ero di qua, da quest'altra parte, che cercavo di sorriderle perché me ne andavo. E mi ronzavano lamentosamente alle orecchie quelle sue parole. Ah, sei tu. Ah, sei tu. Come una cantilena orrenda nella sua indifferenza. E finalmente vidi il gatto. C'era veramente, e mi strusciò contro e mi fece le fusa, forse credendo che fossi io la padrona. E poi vidi anche lei, e lei si accorse finalmente di me e incominciò a parlare, ma per me non era più nulla. Io ero diventato il gatto che la guardava curiosamente, e questa sua figura, forse i gatti hanno occhi differenti, impallidiva, si sfocava, allontanandosi da me sempre più. Mentre lei continuava a parlare, ma che può intendere un gatto? Ai miei orecchi di gatto erano solo suoni informi. Udivo il tono della voce, alto o basso che fosse, ma non ne intendevo il senso. Me ne scappai col gatto dietro ed ebbi la curiosa sensazione di essere io la gatta ed il maschio che mi correva dietro. Io stranamente lo capivo i suoi gesti, e ti assicuro, lui mi parlava, mi gridava qualcosa ed io l'intendevo. Poi ci perdemmo, ma all'angolo della prima strada mi vennero incontro innumerevoli turbe di gatti, ed io mi accompagnai a loro quasi felice. Poi anche essi si perdettero nella notte, ed io restai solo. Paolino, tu ora devi essere molto stanco. E anche un po' melanconico. Ti sei mai domandata cosa sia veramente la melanconia? Vedi, io so solo che la tua melanconia è così profonda. Perché scavata nella solitudine, nella rassegnazione e nella misantropia. No, tu non la conosci veramente. Per me è più che uno stato d'animo, un modo particolare di intendere le cose, di considerarle da una certa visuale. Quando io salgo dal paese, al mattino presto, qui, alla serra dove lavoro, sovente nasce il sole dietro le mie spalle, sulle montagne. Ebbene, io non calco il berretto sugli occhi in modo che mi copra quasi il viso, e non mi capita neppure di pensare tra me: guarda com'è bello, che splendore è il sole che nasce. La sua luce si fa intensa,
sempre più intensa, troppo intensa per chi non vuole vederla. Una bella giornata che s'annuncia rappresenta sempre una certa speranza per qualcuno che ci crede. Non per me, non per me. Io sono solo costretto rabbiosamente a subirla, questa maledetta luce che inonda sguaiata la mia strada. E man mano che avanzo, fisso gli occhi a terra, testardo e non mi volto mai. Questo credo sia la mia melanconia. E dalla sera, quando torno a casa, un poco ubriaco, è vero, il mio paese è là. In fondo alla discesa, e le mie case hanno ormai le luci accese nella notte. Allora sento come una morsa terribile ed inesorabile che mi stringe il cuore, mi stringe, stringe sempre di più. Mentre arrivo al termine della discesa e mi avvicino al paese, vorrei allora che la strada diventasse sempre più buia e le case non le raggiungessi mai. Questa credo ancora sia la mia melanconia. Solo la pioggia o la neve, le giornate corte d'inverno, le montagne ormai scomparse in lontananza, il paese avvolto nella nebbia della pianura, i miei piedi che nel lungo cammino affondano nell'umido della strada buia, l'isola abbrividita dal freddo, ed infine il caldo della serra, i miei fiori che mi accolgono col loro colori opachi, nella poca luce ed il vino, infine, che riscalda la mia solitudine ed il desiderio bruciante di restare solo, sempre solo, sempre. Questo ancora credo sia la mia melanconia. Essa ti possiede sempre in ogni momento della tua vita. Possiede tutto il tuo essere. Ti stritola con un dolore continuo, inafferrabile ed inarrestabile. Oh, hai veramente ragione.
Sempre la melanconia nasce da un senso di rassegnata solitudine. E allora può anche uccidere. Vuoi dire che la tua melanconia è divenuta così profonda? Ti sei talmente maturata dentro, si è macerata in ogni tua fibra, che sta tagliando a poco, come un coltello triste, i tuoi legami con la vita. Io non mi aspetto ormai più nulla da questa vita. E quel coltello di cui tu parli non è poi tanto triste, se serve allo scopo. Questa notte io credo. Cos'è cambiato dunque per te in questa notte? E se ciò è vero, non hai mai pensato che anche per te un Dio può esistere? Ti ho sempre detto che ho avuto l'impressione di essere nato senza essere concepito. Questo me lo disse anche mia madre, povera vecchia, nella sua ignoranza. E questo appunto ti potrebbe spiegare di me molte cose. Io non so dunque da dove sono venuto al mondo. Ci sono arrivato così? E un giorno me ne vado, come un essere diverso, se vuoi, senza che nessuno se ne accorga, poiché io non sono come loro, ho soltanto coltivato fiori e ho bevuto. Chi mai si è occupato di me? Chi mai, dico, ha avuto bisogno di me? Mi ha dato qualcosa. Ma tu hai dato a loro? No, perché per loro io non esisto, e nemmeno per Dio esisto. Egli non si è accorto di me, poiché io sono passato su questa terra in silenzio. Un silenzio mortale e terribile, che mi ha annullato come uomo. Ti ripeto, io credo, come uomo, di non essere mai nato. Ed adesso anche la mia ora penso sia giunta. Ma la morte a me non dice assolutamente nulla. È sempre lo stesso silenzio. Esso mi annullerà definitivamente. Dio sono i miei fiori, con la loro breve esistenza terrestre e la loro morte. Dio è il mio vino, che ha consolato le mie giornate. Essi mi hanno fatto vivere, essi mi uccideranno. E forse Dio sono io stesso, che questa sera ho deciso di andarmene a raggiungere il buio che ho sognato. Io solo decido con i miei fiori ed il mio vino, e perciò questo solo atto supremo è atto di Dio. Ma tuttavia non sempre state a decidere. Molte volte altri dispongono per te. Una malattia, un incidente, che so. Allora, in questo caso, io morrei come una bestia, una povera bestia qualsiasi, come una pianta, come uno dei miei fiori. E mai come uomo? Te l'ho detto. Io forse non sono veramente un uomo.
Avrei voluto essere nato milioni di anni fa. Avere un grande gregge di pecore ed essere il solo uomo sulla terra. Avrei allora potuto vivere con loro, la loro vita, gioire della loro nascita, rattristarmi della loro morte, bere il loro latte per nutrirmi e ripararmi la notte con le loro pellicce. Uno di loro, insomma. E poiché altri uomini non sarebbero esistiti, avrei parlato il loro linguaggio e con loro, felice, un giorno sarei morto. Sono sogni, certo. Ma vedi, qualche volta all'imbrunire io guardo le montagne lontane, affondano nell'oscurità e quasi scompaiono in un silenzio immenso e misterioso. Ed io amo immaginarmi là, sui grandi prati verdi, tra le mie bestie, ad accogliere la notte taciturna. Mi sarei avvolto in una bianca pelliccia e mi sarei addormentato stretto a queste mie bestie. Ecco perché questa notte sento in me il desiderio struggente d'essere Dio in me stesso. E perché ho preso senza drammi questa decisione. Allora non hai più bisogno di me, veramente. Non ho più bisogno di nessuno ormai. Osserva questo fiore. Sono 8 giorni che l'innaffio e adesso è nato. Man mano che attendevo che nascesse, io bevevo. Bevevo sempre di più, aspettando di notte da addormentarmi per sempre. Perché tutti questi miei fiori ora incombono su di me? Il fiore che è nato sarà l'ultimo. Ed io sto morendo in serenità a poco, ecco tutto. Sto avvizzendo come loro, semplicemente. Ma perché hai voluto che nascesse proprio questo fiore per morire? Ah, non questo fiore in particolare. Vedi, io ho vissuto in questa serra tutta la mia vita fin da piccolo, pensa. Ed ho visto nascere e morire innumerevoli fiori. Essi appassiscono e poi seccano. È la loro morte. Quando erano belli, io li vendevo e mi compravo del vino. E bevevo. Quanto ho bevuto. Credo d'aver bevuto tanto vino quant'acqua ho dato ai fiori. Stavo qui d'inverno, al caldo, e vedevo scendere la neve fuori, sempre solo. Ed i miei fiori mi sembravano più belli e più grandi, i loro colori più brillanti, perché io ci bevevo sopra, e la neve che scendeva era più fitta e più bianca. Ma questa è stata la tua vita di sempre, poiché nulla è cambiato, perché interromperla? Tutti questi fiori mi vengono improvvisamente incontro. Mi soffocano. Mi soffocano. Mi soffocano. E si sono tutti ormai ingialliti nella loro piccola morte senza importanza. Ma tutti assieme in un sol momento, fanno un volume immenso. Immenso! Hanno ormai assorbito tutta l'aria qui d'intorno per salvarsi ed io non respiro più, non respiro più, non riesco che a bere per cercare di vivere ancora un poco, ancora un poco di più. Ed allora eccomi qui, Paolino, per accompagnarti nell'ultimo cammino.
Noi siamo le tue due buone sorelle. La giusta causa ha filato la canapa della tua vita senza che tu te ne accorgessi mai. Ed ora forse è giunta la fine della conocchia. E sono allora arrivata io, la buona ragione, per recidere il filo, se tu lo vuoi. Sì, lo voglio, ma prima desidero che anche il mio ultimo fiore muoia. Osserva una prima parte di me se n'è andata. E quale parte resta? Il mio vino. Ormai morti i fiori, anche di lui non ho più bisogno. Ora che sono morti, voglio comunicarmi di loro. Ti ricordi? Nato senza concepimento, muoio come lui. Gesù si dice, ma ora non parlate più, che io possa avvicinarmi serenamente a loro. Colloqui con loro, mi prepari alla morte assieme a loro. Questa non è ancora morte. Non dire nulla. Io voglio solo il silenzio attorno a me. Ora che non ho più né i miei fiori né il mio vino, voglio che un grande silenzio discenda su questa terra. Thank you.
Paolino, hai mangiato il tuo ultimo fiore e bevuto l'ultima goccia del tuo vino. Puoi perciò addormentarti in pace, poiché i tuoi atti estremi tu con purezza li hai compiuti. La solitudine mortale ti ha ormai abbandonato, la melanconia si è da te silenziosamente allontanata. La tua vecchia invano ti attenderà la sera per bere insieme. I tuoi ricordi si sono dileguati ed il Dio che dici di avere in te tace, ormai ammutolito. Tutte le ombre che incontravi al mattino quando arrivavi quassù e quando tornavi alla sera sono rientrate. Esse sono scomparse definitivamente, mai più ritorneranno. Tu sei ora l'unico uomo sulla terra, Paolino. Tu potrai pascolare le tue pecore. Ho un gregge ben grande di pecore sui prati alti delle montagne. Finalmente una quiete immutabile, serena ed immobile, scenderà su di te. Tu vivrai in pace, Paolina, poiché ricordati, ora sei l'unico uomo rimasto su questa povera terra. Potrei finalmente essere animale tra gli animali, gatto tra i gatti, come al tuo incontro con la prima donna. E pecora tra le pecore, come sognasti nelle lunghe notti d'inverno. Il tuo filo è ormai alla fine, fra poco verrà reciso, ma prima che tu ti addormenti, guarda finalmente con i tuoi occhi trasognati di fanciullo, i tuoi meravigliosi occhi immacolati. Guarda dunque questa natura deserta e monda di ogni passione. Guarda le stelle e la luna che stanno calando. La luna sta calando e tu sentirai quando sarà scomparsa il miagolio triste dei gatti, le loro urla, le loro strida lamentose. Essi ti chiamano, Paolina. E quando anche le stelle spariranno ed il cielo si farà bianco, una grande luce sorgerà all'orizzonte. Le prime pecore incominceranno allora a belare, un belato monotono e stanco. Esse vogliono che tu ti accompagni a loro. Thank you.
Ma ora la vera giusta causa, lo scopo della tua vita, tu l'hai trovato ed il tuo filo è veramente al termine. Ed è finalmente arrivata anche la buona ragione per ucciderlo. Lasciate che io guardi. In fondo è la prima volta e tutto è talmente straordinario. Lasciatemi udire queste voci, queste grida. Esse sono ancora lontane, affondate nella notte. Lasciatemi attendere che si avvicinino. Lasciatemi ascoltare. Non parlate. Lasciatemi ascoltare. Lasciatemi ascoltare. Tutto in regola. Tutto in regola perfetta. Lasciate che io mi addormenti, ascoltando. Oh, adesso io sento. Io sento che io mi addormenti. Che io mi addormenti in questo sonno senza sogni. Sono tranquillo. Tranquillo. Definitivamente tranquillo.